5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 2, cira cira per accenno destro, in, molta attenzione, sinistra 2, lo scalino Roby, c'è lo scalino, sinistra 2, si fa un giro intornante sinistro, intornante sinistro, bravo, intornante sinistro, bravo, esci, 50 sconnessi in sinistra 5, sinistra 5, destra 5, sporca, è al vuoto, sinistra 4, e subito, sinistra 2, cira cira per destra 2, cira cira in sinistra 2, lunga lunga, chiude, 30, destra 2, cira cira, chiude in accenno sinistro, no, questa è destra 2, cira cira, scusami, ho sbagliato, in accenno sinistro e attenzione in versione stretta destra 3, che diventa 2, chiude suddosso, diventa 2, chiude suddosso, qui scende in sinistra 2, cira cira, chiude, 20, sinistra 2, in destra 3, chiude sconnessa, 20, accenno sinistro in accenno sinistro, taglia, in accenno destro, 50, destra 2, chiude sporca, 2, chiude sporca che diventa 3, in accenno sinistro, che diventa 2, gira, 2, gira 100, sinistra 3, che diventa 2, chiude in accenno sinistro, 30, per destra 2, chiude, destra 2, chiude 30, destra 3, non tagliare, 30, accenno destro, si scende sconnesso in accenno sinistro, che diventa sinistra 2, gira, chiude 50, sinistra 3, in destra 2, chiude in accenno sinistro, taglia poco, 30, accenno destro in accenno sinistro, 30, e attenzione, in versione stretta bravo, per destra 2, taglia in accenno sinistro, in destra 2, chiude 2, chiude che voglia bravo, per destra 2, chiude